a guardalo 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 E' un'esempio! E' un'esempio! Ma è del mio caso! E' come le bustelline, i rocchi, il bucho, a quel cielo... Quello che era rotto! ... ... ... ... ... ... Al fianco! Ai reni! Si piacere! Ma mi sto devanzando! Comunque è un perete! Vedi, non la stai.. Le perete al cielo! Non si batte nessuno! Che cazzo sei a fattuto? oh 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 uh that's mine no